che ha superato il periodo negativo dopo le 2 sconfitte andando a prendersi la vittoria in casa del Pupi, ospita oggi il Cosmos a caccia di punti salvezza dal Palastadio. Buonasera con Udino Baggio per Roplos, per Atletico Conegliano, Cosmos 9. De Piccoli, Ziberi, Brusaferri, stop and go, se ne va Brusaferri, il destro però, Ziberi, resta chiuso il Cosmos, palla al centro di Favaro, allontanata dalla difesa, quindi Veiselli, una finta, poi Ziberi che ha spazio per andare alla conclusione, che buca così l'estremo difensore del Cosmos, il destro a mezza altezza di Ziberi, vale 1-0. Fami, da parte, va verso il secondo palo, Bresolin sul primo, palla al centro! E quindi Bresolin approfitta nel posto giusto al momento giusto, con l'esterno del piede, deve solo appoggiare in porta, pareggia i conti. Anche Carbucci suggerisce il passaggio arretrato a Ziberi. Ziberi poi vuole l'1-2, si chiude Ziberi, una finta Ziberi verso la porta. Finato gioca con la suola, poi si accentra, Fami gliela porta via, quindi può andare in contropiede il Cosmos 9. Fami, Bresolin di fronte a Celotto, ancora cercare il tap-in di Fami. Baron cerca Fami che si fa anticipare, quindi Brusaferri, c'è la pressione di Ogda, Brusaferri scappa via sulla destra, violentissimo. Ogda, il duello con Carbucci, non lo molla e quindi poi cade Ogda, Conegliano in avanti, Favaro, ancora il numero 11, il palo, la deviazione, poi sotto. 1-1 ancora al Palastadio, sempre dai piedi di Ziberi partono le azioni più pericolose. 1-2, triangolo che si chiude, il destro di Ziberi, non l'ho visto nemmeno partire. E Ziberi accanto a lui, Fami non lo molla, poi cade a terra, non c'è fallo secondo il direttore di gara. Altro ribaltone, altro capovolgimento di fronte, questa volta Comberto verso la porta, Celotto scende, 5:50 al termine. Ancora 1-1 il punteggio al Palastadio, 1-2 che si chiude con Ziberi che tenta. Ziberi, Favaro, Boateng lo spinge a terra, non c'è fallo secondo il direttore di gara, quindi Boateng può andare, c'è anche Baron, Boateng verso la porta, il vantaggio del Cosmos 9 con il gol del numero 10 Kingsford Boateng. Favaro questa volta il duello con Fami, lo vince il numero 9 del Cosmos, in contropiede il tocco per Baron, occasionissima. Baron, Fami scatta dalla parte opposta, va corto poi da Boateng, tutti giù per terra nel frattempo. Ma Ziberi continua con l'azione, si guarda attorno al limite dell'area. Ziberi! Il gol di punta a fil di palo! Non ci arriva Trivellin, Ziberi fa 2-2 con questo gol da incorniciare attraverso una mix card, un highlights personalizzato in formato verticale da parte di Roploz. Resta alto l'Atletico Conegliano, quindi ora Boateng, palla lunga. Lo tiene lì Favaro, non si gira Boateng, quindi Baron, ancora Boateng sulla destra, Boateng cerca il secondo palo. Ziberi, Boateng chiama la pressione sul numero 10 che non avviene, quindi ora Finato va al centro dove arriva il tap-in vincente del numero 19 Samir Veiselli, porta avanti i suoi, distratta la difesa del Cosmos. Baron, Boateng, ancora Baron al centro libero, Fami, occasione enorme per il Cosmos. Pronto Jean-Pierre Moore, fissa il direttore di gara, poi Moore lascia l'incarico a Fami che va da Baron che si è staccato, Celotto prolunga, si lotta da terra, si rialza Boateng, non c'è fallo, quindi Ogda sulla sinistra, lievita tutti, Ogda per la porta, ancora Celotto. Ultimo quarto di gara, più 24 secondi, Boateng, va via così Boateng, uscita di Celotto, vicino al palo. Fuori area ci sono Ogda e Moore, al centro l'unico uomo in maglia 10 è Boateng! È proprio per lui questo pallone, messo al centro da Fami, lasciato libero in area di rigore. Boateng appoggia sulla sinistra Fami, scatta sulla destra ora Moore, ancora Fami però palla al piede, aspetta il momento giusto per andare al dribbling e puntare, Fami si accentra e incrocia così da 3-2 Conegliano a 4-3 Cosmos 9, 1-2 in pochi minuti. Da ospite che ha ribaltato l'incontro, ma manca ancora tanto tempo, intanto numero di Ziberi, palla al centro, Finato ci prova con il piattone, si lancia così Boateng e interviene, fa ripartire i suoi, Ogda dentro proprio da Fami da solo di fronte a Celotto, il palo. Ziberi, Veiselli, Zibelli, c'è il blocco di Brusaferri a destra ora da Favaro al centro, Trivellin, un po' di confusione. Veiselli, Favaro apre a destra dove c'è Brusaferri, esce Fami, Ziberi, 1-2 che si chiude, il triangolo, Brusaferri, Ziberi, consegna l'Atletico Conegliano il gol del pareggio, ma ci sono ancora 2:10 da giocare. C'è Boateng sulla sinistra, anche Jean-Pierre Moore in area a dar fastidio, parte Fami, la deviazione rimessa, raccoglie Trivellin, la vuole subito Boateng, Favaro non esce, quindi rimbalza questo pallone, porta vuota, Boateng va alto, l'occasione sui piedi del numero 10 Kingsford Boateng per andare in vantaggio, ma attenzione al Conegliano, è scoperto adesso il Cosmos, riparte subito la squadra di casa, al tap-in
su cui si impone con un miracolo Trivellin. Boateng a terra, è sbilanciato il Cosmos, ripartenza per la squadra di casa. Ziberi, finato al centro! Altra grandissima parata. 5 secondi alla fine del match. Fami porta palla, poi appoggia Jean-Pierre Moore che va lungo. Finisce così l'incontro. Un punto a testa al Palastadio per Cosmos 9 e Atletico Conegliano. 4-4 il risultato finale. Un incontro giocato a viso aperto da entrambe le squadre. Un ottimo spettacolo anche per i tifosi neutrali.